Basta, vaffanculo. Tu dona? Via. Accenno via. Non lo so. Va bene, va bene. Non ho capito. Quello sotto non c'è? O quello ultimo roba? Sempre te? Quello non lascio qua, questa roba. Quella sì, quelle no, quella a barbecue. Questo non barbecue. No, qua, ma te, qua con barbecue no? Quella Io no. non lo so. Quella no barbecue. Aten lo so. Quella no barbecue. Quella falletto. Tu. Va bene. Non lo so. Io vendo le roba. Quella che io cambio. Sopra. Quella che sopra.